che voi vivete quando spegnete la televisione. Posso dire una cosa agghiacciante? Dica. Questa sensazione terrificante che lei sta spiegando benissimo la si capisce ancora di più se uno spegne la televisione e la guarda spenta e si rende conto di star guardando un oggetto. Bravo, un elettrodomestico. Le dirò di più, lei lo spegne, lo riaccende e la gente sta ancora lì, stanno sempre lì. Alcuni dormono negli studi televisivi, è vero Castoro? Sì, sì. Non c'è, lei oggi segnala Bocchino. Sì, mi ha incuriosito, parte uno spunto me l'avete dato anche voi ieri montando alcune frasi sue. Però rivedendo Ballarò una settimana prima al vice direttore di Libero, a Franco Beghi, si disse che aveva la bava alla bocca, la stessa cosa ha ridetto a Sallusti. Ah, dobbiamo trovarlo, quindi aggiungere al Bocchino che abbiamo già fatto vedere, bava la bocca a Sallusti e a Bechis. Grazie della suggestione. Un bavaglino magari la prossima volta per gli ospiti. Il bavaglino a Bocchino. Sono no, non a lui, agli ospiti. Praticamente delle fiction, anche certi programmi che non sono fiction veramente, e che vanno in